in un server dove è vero che con un colpo hai ammazzato uno? a chi? con l'SPMG stai zitto babbio dai andiamo a fare il ponte sulla ferrovia facciamo inci tutto il giro dai brava io voglio ammazzare quei figli di puttani in quella base di merda e ora poi quando arriva gente che facciamo la base anche noi no non ne voglio base venite con me io voglio essere uno zingaro il cuore è uno zingaro e va e vedi questa mano oh ce ne è no c'è un aereo no si ci sono l'aereo no ce l'aereo no ma dove ho? ce l'aereo lì no no raga ma dove lo vedi? lì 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 ce l'aereo no lì guardalo quello lì da combattimento no ti prego no ma dove? lì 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 sono a fondo del lago lì lì è di lì lì dove c'è il diretto nord ovest 230 330 no raga l'aereo no ma dove cazzo lo vedete? nell'altra parte del più sì ma è bloccato non lo tiri fuori non puoi farci niente purtroppo via ... nooooo coscia infinite no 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 la play in cielo no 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 oh raga occhia il cecchino non vi fermate sul ponte eh ma il cecchino mi fa il pompino no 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 mi spara che questo bimbiotiano ora bella mccan guarda tre mongoli sul ponte guarda Per quello che io volevo... Un zip, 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 un zip. Bellissimo sto ponte. Già, che poi là su c'è il cecchino Mind, eh, su quella barra. Io ho visto un flash giallo, raga. Ho avuto un flash. Cazzo ti sei fumato per vedere un flash giallo? Mi, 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 mi. Ma sei ancora lì, cioè ti rendi... Guarda che ti bughi, ma perché non sei venuto di qua? Ma io no. Ma perché... Porco Dio, adesso mi devo ricordare dove cazzo è che l'hai detto, porca madonna Che cosa è sto con il codice fiscale? L'indirizzo di casa è nulla Oh, ce l'ho davanti, ce l'ho davanti No Ce l'ho davanti, deve uscirci di lì raga No, no, è già uscito, è già uscito, sul lato destro E dove è andato? Non lo so, dietro la casa, sul lato sinistro mi sembra Occhio, occhio Dove arrivo io, aspetta Lì, è lì Ma perché spari senza sapere se lo colpisci? Cazzo che ce l'ho davanti È andato dentro, è andato di là, venite, venite con me Lì dietro, lì dietro È di qua, è di qua Cosa giocate? Gioco massimo Senti, senti Eh, dica raga, ci arrivo dietro, ci arrivo E dove spagano, da dove spagano? È qui dentro, è qui dentro No, non è qui dentro Cazzo Porco di, era qui Era qui, raga Ma è qua, raga, lo sento qua No, no, è davanti a me Era qui, raga, era qui Ecco, lì, l'ho visto L'ho visto, l'ho visto Dove? È sulla torre, quella lì, tipo le torri vecchie Sì, più sulla destra Più sulla sinistra, scusami Ci sta andando Ci sta andando Est 70 Sì, ma ce n'è un altro in giro Sono in due L'altro non lo vede Coprimi Coprimi Eh, ho capito, raga, un po' che oddio Li stai coprendo? Sì, li sto coprendo tutto dietro Ok Oh, chi mi copre a me? Oh Sto andando a prenderlo Ma è qua sul, sul, sul fiume dove sono io, raga No, no, è lì sopra, è lì sopra Oh Allora, la torre è quella di sinistra, hai detto? Quella di... sì Porco G Senti, senti, mi spaga Cazzo di alberi della minchia, non vedo niente Eccolo lì, eccolo lì, lo vedo, lo vedo, è lì sopra Dove, dove? Sopra la torre, sto andando, copritemi Quale? Quale torre? Sinistra Di sinistra Porco Dio Quella bassa? Sì Quella alta No, quella alta È qui dentro, è qui dentro Sta arrivando una macchina Sì, la sento Se passa da qui la secco Oh, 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 qualcuno è scala qui con il silenziale Sì, è quello lì che abbiamo visto, che non c'è più, che non sappiamo dov'è È qui vicino, Mabio È lì, è lì, da voi Tony, devi venire qua Ciao Sto arrivando L'ho visto, l'ho visto, è sulla tua, è sulla tua, è davanti a me Ma lo vedo Ce n'è uno qui nella torre, raga Sono attivico, ragazzi Bravo Bravo Tony, luttatelo Era sopra la torre dove sei te Vai Dove ci va? Oh, sparate un po' in testa a quello che è l'ultimo Chi è l'ultimo? Direzione Poi vai subito La prima Dove sono i pegli di botte? La vedete? 3 Azure Mission La vedete? Ragazzi, ho un nuovo kart No, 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 non ce ne frega un cazzo Vai, vai, bomba, vai E a 3,5 km Tu, mettici il punto, Greg, mettici il punto te Così almeno se la fanno ci andiamo senti E su ogni kart c'è scritto Tony No, no, no Adesso vai a sinistra, vai dritto, vai dritto, vai dritto Perché c'è la strada lì Parcheggio Muoio Chi si segna le coordinate, eh? Ma nessuno, lo sappiamo Io, io, io 0,49, 9, 6, 3 Raga, è avanti, è avanti a questa collinetta Porto il GPS e via Eh, madame, si è bloccato La vedete questa collinetta? Raga, dopo questa collinetta c'è 3 Azure Mission Dobbiamo arrivare a quella collinetta Ma perché, ma perché, ma perché, ma perché Me lo porto dietro Eccoli lì, è vero Dove lì? 5 e 8 sono Dici la direzione, per favore Dove c'è la missione? In direzione della missione Mi dici la direzione con la k, per favore Avedo la bussola Perfetto Nessuno di noi ce l'ha Io sì Sulla strada, comunque No, no, è mezzo ai boschetti davanti a noi Stanno correndo Ah, li vedo Sono 5, sono Sì, ma raga, non è un problema i bot Il problema sono i player che arrivano Quindi occhio Ok Avvicinatemi un altro poco Sì, ma magari non andate nel creato Eh, io sto andando nel prato un po' più avanti Per andare a quell'albero lì No, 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 no Mi andone Ma che cazzo c'è? Eh, il boy minchia, mettiti la prima in mano Che poi se muovi, cazzo Non lo dici prima Amore mio ritorno Eccoli la minchia Eccoli la Ok, io inizio a sparare raga No, appena si fermano Sono 2, 4, 5 5, aspetta un secondo Vabbè Aspetta, aspetta, porco Dio Oh, l'avessi preso 1 Aspetta cazzo Che ci metteva sopra Porto 1 2, 2, sono morti 3, sono morti Eh, 3, anch'io Io ne so più Sì, sì, no, no, no Ce n'è ancora uno Ce n'è ancora uno Lo vedo Eccolo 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 lì È un player È morto o no? No, no, è un botto Un botto Minchia che mitraglione che ha Mabio vai a prendere l'offrode Portalo qua, dai Oh, chi cazzo vuole Occhio, ragazzi Ho cominciato a coprire Sì, sì Vado lì a coprire Chi c'è lì? È Greg? E sono di mezzo all'albero No, io sono Ecco io che luttavo La roba della cazza Oh, chi è? Mi spagano Mi hanno spagato a me Che li Mi sono spagando a me Non so dove È dritto a me Io l'ho sentito dietro di me Io l'ho sentito dalla mia destra Sembrava verso est Ok, ragazzi Mi allontano da voi No, no, no È sopra Greg Sopra me È davanti a me È davanti a me Ah, lo vedo Lo vedo È davanti alla jeep Lo vedo? È dentro il cipuglio Lo vedo? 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 Beh, è un veicolo Un veicolo Non venire che fa Il nostro È nostro L'ho ammazzato L'ho ammazzato Bene Oh, ragazzi Vai, vai la cassa Vai la cassa Mabio Io ho sentito altri corpi da lontano Vai, vai Carica tutto Vai Piglia anche la roba di quel coglione Le cenne Dai, dai Sì, sì Metti tutto dentro Vai, vai, vai Appena puoi Vai Metto anche una lockbox E i due gold C'è che ha messo una ghili ari da dentro Sì Io no C'è un lot gold c'è Eh, due ce ne sono Orco due, questi li vende Mabio Raga, non la metti una bussola Mabio, vendi Ah, la lockbox Guarda, la piazza subito No, no, c'è che sei laggata adesso Fermo, fermo Fermo È di qua, è di qua Come, come Oh, pizzerro No, il palo di merda Astaglio Oh, ma che cazzo fa Ma dove va, oh Ma è dotata di vita propria questa bici, oh Raga, poi li puoi far saltare la bici mentre va Sì, li puoi fare piccato sulla bici Picchia, ma viaggia di brutto, raga Cosa, piccato? Cosa vuol dire che puoi trainare le macchine? No, no, no Potresti ripack Oh, sei rotta una ruota Oh No, esplosa Oh, che dì Questa è una vista della madonna Scusate, provo a schiacciare uno Sì Fermo Oh, si può rimuovere, raga Eleva la porta Vai, levala, levala No, io stavo provando Eleva la porta Eleva la cazzo Ah, la sta già levando E' lui Ma l'avete levata o no? Ah no, se si leva ci provo No, porco Dio, non riesco più a venire fuori da qua Lotto, almeno chiudila con la macchina Non si fa, frequency jump, frequency block E allora No, aspetta, te la smuovo, levati, levati No, no, non ce l'ha stata No, no Intanto repire, che cazzo me ne frega Eccola lì, vai Lotto Grazie Dai, su, viva, viva Bellissimo, eh, sto posto, To Quel posto merito Cazzo è il mio To, ce l'hai tu il Le munizioni? Mezzo, mezzo Un altro? Sì, sento mezzo anch'io Davanti a noi, davanti a noi Porco Dio, guarda che volo Raga, ha fatto un volo Ha fatto un volo, raga E non è un altro, comunque, eh Controllato un po' che cosa ha quell'infame Minchia, c'ha di tutto qua Il marcia Fermi, che lo mettiamo nella marcia Dov'è il pick up? Ci avviciniamo, comunque, raga, eh Ci avviciniamo in macchina Comunque c'è gente ancora, eh C'è gente ancora Sì, sì, ma ora andiamo Dai, raga Chiudete la macchina L'hai chiusa la macchina, Lotto? A voglia Ok Prendete il camion e andiamo alla base, dai Panteria 500 metri Direzione 030 Mabio Toh, devo andare Arriva Vai, vai, vai Mabio, cagati lì e imboscati, subito 020, proprio a destra La nostra destra, troi Sì, ok Da dove cazzo si entra in sto posto? Sparano Voi sentite verso la cosa È qua, è qua Vai, scendi, scendi, vai, scendi Occhio al Mabio Mi sono mai mollato, troi, parte lì Dove cazzo sei finito? Dov'è, Mabio? Eh, non lo so, sarà quale le casermette No, è 020, devi guardare dove è 020 E non lo so dove è 020 Uno era 020 Ah, venti è neve, sopra i cespugli Sopra la montagna, raga Dove dovresti essere te, Lotto? No, no, no Sì, è verso quella direzione lì Io ho sentito lo spaglio da lì dentro Dentro lì, dalle parti della cupola Sono addirittura dentro la cupola Ok, andiamo a vedere, raga Occhio alle mine, eh Io controllo la caserma Occhio che controllo la caserma Raga, io sono sulla torre di controllo ed è vuoto Sono andando alla cupola Chi viene con me a fare la SWAT? Io Vieni, Mabio, andiamo a fare la SWAT Vieni, Mabio, andiamo a fare la SWAT Guardate in quella casetta di ferro, raga Sto guardando Dai, dai, andiamo a fare la SWAT Veniamo a coprire, oh Vieni, vieni, vai, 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 vai Veicolo Veicolo dove? Dove? Senti un rumore Camion! Sì, camion Sta entrando nella base militare esattamente Bella, bella Occhio, non fatevi vedere È una zona con trasporto Sta arrivando, sta arrivando Sta arrivando, sta entrando dentro la base Ok, si è fermato là fuori Sta entrando Sta entrando nella torre di controllo Sta entrando Ok Chi è che spara? Noi no Ce l'ho uno sulla destra Eccolo lì, è sopra la caserma È sopra la caserma Bravo Oh, ho beccato Quello del camion l'avete ammazzato? Sì, io ne ho ucciso uno Lì dal camion? Sì È uno nella caserma del balcone Sì, sto andando Sto andando Nella caserma del balcone Mabbio, mi serve la SWAT Mabbio È lì, è lì Vieni, vieni Aspetta Tienilo Tienilo sott'occhio L'ho visto, l'ho visto Tienilo sott'occhio È morto Ok, nel camion c'era qualcun altro? Non so, ci guardiamo Guarda un po' se l'ha lockato Ti sto coprendo da qua Comunque c'è ancora quello nella cupola, eh Eh, ma non si sa Magari è quello lì che spagava È aperto Guardate Locka Locka lo sudico Vai, trova, vieni, eh Aspetta, aspetta Che andiamo a far la SWAT Mi devo curare, Mabbio Aspetta un attimo Eppure ci ho guardato qui dentro, eh Con la pistola sparavo quel povero Chris Eh sì, non avevo Ci sta che fosse lui, allora No, no Dai, andiamo, andiamo SWAT dove? Dove? Com'è che si chiamava? È la cupola È la cupola bianca Tu controlla che non esca nessuno, eh Sì, sì Raga, com'è che si chiamava? È la sua cupola c'è Babio Occhia alle mine, per favore Eh, fai la chat Fai la chat Vai, apri, vai, apri Vai, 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 vai Libero Libero Io non ti vedo neanche che le apri le porte Vai avanti, vai avanti, vai avanti, vai avanti Sai che è libero nella cupola Ok, cupola libera Allora, sai che era lui Sì, era quello Lotto, dove cazzo sei? Vai al solito posto, lì non mi piace Non avevano lottato più Raga, faccia un gilet e uno zaino Guarda nel capo Guarda se il camion è lottato Sì, il camion è lottato io Eh, guarda qui No, abbiamo anche un camion Quando si è fermato Andiamo, andiamo via Bisogna andare a dormire, io cazzo Io guido il pick up Io non guido Guardi, devi guidare per un po' Ci sono settecento mezzi, raga Settecento mezzi ci sono Coglioni Ci sono tre mezzi solo qua E uno laggiù Vengono nel pick up Chi è quello nel pick up? Bastardo, levati, dai